pensieri solo tra la sordità del non cercarsi vivo nella sicurezza di riuscire a trovarsi perso in uno sguardo che nasconde pensieri che vorrei possedere per riuscire a orientarmi e non ti completerò non ti renderò la vita migliore vorrei solo regalarti milioni di istanti di serenità anche nel silenzio della tua stanza in una sera sbagliata quanto è alternativo in fondo amare un po la normalità